La sala del commiato di Santa Bona non riesce ad accogliere le tante persone che hanno voluto dare l'ultimo saluto a Giuseppina Lobrutto, che hanno voluto stringersi intorno al marito Flavio, lui che quella maledetta notte era seduto accanto alla moglie prima del tragico schianto a Povegliano. L'uomo fino a ieri in ospedale per le ferite riportate mostra evidenti segni dell'incidente. Non vuole la sedia a rotelle quando scende dall'auto, aiutato dai familiari entra nella sala a piedi. È lui a parlare per primo, nelle parole pronunciate a fatica l'amore per la sua Giusy. Chi mi conosce, dice, sa come mi infastidiscano certe cose, come lei riuscisse a farmele sopportare, e adesso credo che senza di lei non potrò farlo. Me ne vorrei andare, vorrei chiudere gli occhi, non pensarci più. Lei prima era con me e un attimo dopo non c'era più. La mia anima, il mio cuore mi sono stati strappati via, continua Flavio. Io non sono più quello che conoscevate e non potrò più esserlo. Però senza il suo sorriso, senza sentire il suo canzone, la sua cantata, senza vederla annaffiare i fiori. Era l'amore della mia vita, stavamo insieme da quando eravamo bambini, continua sempre il marito di Giuseppina. Gli amici mi hanno fatto promettere di tenere duro per lei, perché abbia giustizia, ce la metterò tutta. Di mettercela tutta perché lei abbia giustizia, perché queste cose non devono più accadere, perché delle persone così non devono più andarsene in questa maniera terribile, che non so fino a quando potrò resistere, perché sempre vedere per la vita è veramente finito. Dopo il discorso del marito si alternano gli interventi di amici e familiari, intervallate dalle canzoni che Giuseppina amava, come Mediterraneo, di Mango o Insieme a te non ci sto più, di Caterina Caselli. Nelle parole dei presenti, frammenti di vita condivisi con Giuseppina, descritta come una donna piena di vita, sempre disponibile con il sorriso sulle labbra, pronta a cucinare qualche prelibatezza o a cucire un vestito da carnevale per i nipotini. Un'amica ricorda la sua battaglia contro il cancro affrontata senza mai lamentarsi fino a vincerla, e poi quell'amore profondo che la univa al compagno di una vita. Giuseppina non è morta, è morta una coppia, dice. E un altro amico aggiunge che il sacrificio di Giusy sia da monito soprattutto per i giovani, per capire il valore della vita. Le ultime parole sono quelle del marito Flavio. È stato bello stare con voi oggi, ma questo non doveva succedere.